Bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano. Allora fioi, oggi voglio mostrare la collezione diciamo più... allora, ho già fatto vedere quella diciamo con i dischi del Cume, che chiaramente sono aumentati molto rispetto all'ultima volta, ormai siamo sui 600 pezzi. Adesso però facciamo vedere solo le colonne sonore nello specifico, visto che sono una delle mie più grandi passioni, chiaramente così si può mettere insieme cinema e musica, due passioni del Cume, incredibili. Partiamo subito senza ulteriori indugi, ma ci fermiamo di più su qualche CD, io li chiamo dischi perché mi piace di più, però in realtà sono tutti CD, perché recuperarli in vinile vorrebbe dire praticamente diventare poveri nello spazio di 10 minuti. Alla fine si parte e partiamo con... Allora, datemi un attimo che riprendo tutti insieme. Per questi bisogna parlare tutti insieme. Eccoli qua. Allora, abbiamo i 6 CD di Star Wars. Allora, Una nuova speranza. Eccoci qua. L'impero colpisce ancora. Questi non hanno molto bisogno di presentazioni, per Star Wars è una delle mie saghe preferite, Il ritorno dello Jedi. Minaccia fantasma. Ho diciamo i 3 classici e i 3 prequel, i 3 sequel sinceramente no. L'attacco dei cloni e la vendetta dei Sith. Diciamo, i primi 6 perché sinceramente la colonna sonora della sequel non mi è rimasta minimamente impresso, cioè non ha le chicche ovviamente insomma, ripeto, i primi 3 dei classici non ne parliamo, ma anche i prequel hanno per esempio, come si dice, l'attacco dei cloni, anche il tema su Anakin e Padme è qualcosa di incredibile. Across the Star. Boh, andiamo avanti. Qua abbiamo il 25 anniversario di Blade Runner di Vangelis. Vabbè, anche qua sinceramente non c'è poco da dire, una delle colonne sonore più belle della storia con diciamo il titolo finale, la canzone finale, una cosa, cioè da brividi a mio parere, c'è qualcosa di incredibile. Eccoci qua. 25 anniversario con 3 dischi. Eccolo qua. Di Blade Runner, Vangelis. Poi abbiamo, ecco, adesso faccio vedere subito questo che è un po' questo l'ho trovato a 2 euro praticamente, niente, è una compilation di colonne sonore, così un po' alla cacchio, Profondo Rosso, Signore degli Anelli, Giù la testa, Il Padrino, Dottor No, Balla coi lupi, un po' di tutto, però cioè, è un CD un po' così preso, ripeto, a pochi spiccioli. Ecco, poi prendiamo un CD di uno dei miei film preferiti in assoluto, Vanilla Sky. Film che amo e colonna sonora a mio parere stupenda. Però qua ne manca una che ho il disco con la canzone Ladies and Gentlemen The Floating Space, che è stupenda, però qua manca, vabbè. Comunque, ripeto, un film particolare con una colonna sonora stupenda. Poi, vabbè, anche qua c'è poco da dire, Titanic. Tanti dicono che diciamo, la colonna sonora, la canzone di Celine Dion è un po' invecchiata male, però sinceramente c'è poco da dire, film stupendo, colonna sonora meravigliosa. Sono tutte belle, cioè nel senso potrei ascoltarlo per ore, è impossibile annoiarsi o dire no, sta qua meno bella. Ok. Aspetta, i pezzi grossi poi li mettiamo dopo. Qua abbiamo Spider-Man 2. Questa per me ha un valore incredibile anche per dei ricordi, quindi con tra le altre Hold On, canzone incredibile, Bode. Se stai guardando questo video, tu sai cosa sto dicendo. Ok, Spider-Man 2, film bellissimo, più bello della saga di Raimi. Andiamo avanti che ne abbiamo tanti, eh. Qua abbiamo Avengers, Infinity War, con una sonora discreta. Bello il film, mio preferito, con il più bel finale di sempre, secondo me, del film della Marvel. Con la sonora discreta, niente di eccezionale, assolutamente. Ok.
una delle più belle colonne sonore secondo me prese come diciamo CD singolo, nel senso senza la compilation. GoldenEye, bellissimo, film stupendo, il primo di Brosnan, eccola qua, sicuramente tra le più belle, sempre con il mio inglese perfetto, The Experience of Love e Forever James, a parte quella principale con Tina Turner, che è una delle più belle forse canzoni di James Bond, non la più bella a mio parere, ma una delle più belle. Ecco, con una sonora particolare di un film particolare, Autumn in New York, bellissima, molto emozionante. Eccoci qua. Scusate, momento canoro. Colonna sonora meravigliosa, purtroppo non ho, diciamo, la copertina del primo, diciamo, della prima stampa, diciamo così, perché costava 90 euro, ho detto anche no. Hook Capitanoncino, cioè qua proprio una colonna sonora da brividi, con la canzone finale che quando la sento, poi quando vedi il film la senti, cioè non puoi non piangere, è impossibile. E è stato anche criticato questo film incredibilmente, vabbè, ormai si critica tutto. Vediamo, vabbè, intanto tiro fuori questo, vediamo se c'è anche l'altro. No, vabbè, quello lo mettiamo dopo. Vabbè. Guardiani della Galassia volume 2. Questo è molto più bello rispetto all'Infinity War. Ha tante belle chicche. Vabbè, Mr. Blue Sky, in assoluto a mio parere la più bella, la più iconica di questo film. Il Gladiatore, questa diciamo è molto iconica, però a mio parere, a parte, cioè nel senso, bella assolutamente, certe sono epiche, però Honor Him, Now We Are Free, cioè sentite già l'inglese come indiano, è perfetto, assolutamente stupendo, però diciamo un po' scontate, tra virgolette, mettiamola così, ecco. Stupendo, ma non, cioè nel senso comunque secondo me sono colonne sonore molto superiori, questa è strapompata, strabella, ma ce ne sono di ancora più belle. Questo è un film bellissimo, è altrettanto la colonna sonora Shakespeare in Love. Eccoci qua. Vabbè, come il Paltrow che io, vabbè, ho un amore devastante per questa attrice, questa donna, capirai che difficoltà, però è così. Film bellissimo, anche se però devo essere sinceri, doveva vincere il miglior film La vita è bella, che Shakespeare in Love, bellissimo film, però La vita è bella, io sapete non sono un amante di Benigni, o quantomeno amo il primo Benigni, non amo il Benigni politico, però se quando parla di politica, per cortesia, però La vita è bella è superiore a Shakespeare in Love, per quanto Shakespeare in Love sia bellissimo. Ah sì, poi abbiamo Top Gun, il primo CD disco di Top Gun, ne ho un altro, quello con la versione estesa, con la canzone forse più bella, con la musica più bella, eccolo qua. Top Gun o Top Gun per gli amici. Poi, colonna sonora del primo Batman, ma non è quella di Elfman, questa è la versione con le canzoni di Prince. Molto bella, però quello invece diciamo la colonna sonora ufficiale di Elfman non riesco a trovarla a prezzi accettabili, se no è solo negli Stati Uniti o comunque fuori Europa. Perfetto. Qua purtroppo abbiamo il CD Gold di Ennio Morricone, con i 3 CD che però purtroppo ho distrutto perché l'ho preso ancora anni fa, la poi c'è la versione anche nuova, con più canzoni anche più belle, ne manca qualcuna qua, però tanta roba. Ennio Morricone, il miglior compositore della storia, ha vinto solo 2 Oscar, uno alla carriera, dopo ne hanno dato quello anche diciamo tra virgolette ufficiale, ma doveva vincere almeno 10 secondo me. Queste sono canzoni, diciamo, come si chiama? Rondò veneziano, cioè praticamente la colonna sonora di Venezia, tra virgolette, mettetela così, con la Serenissima, a mio parere, qualcosa di devastante. Dirty Dancing, bellissimo, questa cioè, cosa possiamo dire? È una colonna sonora abbastanza iconica, leggermente, oserei dire. Ok. Beh, film, tanti dicono un'americanata, ma L'ultimo samurai io lo adoro, poi Tom Cruise, lo sapete, è un debole per lui. Questa colonna sonora è bellissima, cioè A Way of Life, solo questa vale il disco. Altro bombone, Ufficiale Gentiluomo, film stupendo,
colonna sonora meravigliosa. Cioè, non puoi, è difficile anche commentare, sono colonne sonore troppo iconiche. Ah, qua li abbiamo anche attaccati per fortuna. Due bei bomboni. Kill Bill volume 1, Kill Bill volume 2. One e two. Bellissimo, per esempio, ecco, The Looney Shepherd, cioè, ecco, questa è, io quando la sento ho i brividi, che c'è la famosa frase, quella donna, quando proprio finisce la prima parte, quella donna merita la sua vendetta e noi meritiamo di morire, dopo arriva la canzone, ciao, vabbè. Cioè, ho già i brividi. Vabbè, sto zitto se no piove. Questo chiccone obeso, molto raro, Labyrinth del Luca Bianco. Film, anche questo meraviglioso, con una sonora ancora di più. Tra le mie preferite, a parte B. Sono tutte belle, ma Magic Dance è stupenda. L'ultimo di Moicani, altra colonna sonora super iconica. Braveheart, altro bel bombone. Evita, cioè Don't Cry for Me Argentina, cioè io ve lo giuro, la sento, io, ciao, quando vedi il testo, ma sono comunque tutte quante bellissime, cioè anche questo è un capolavoro mostruoso. Ok. Qua, anche per il bode qua, ciao. Dragon, The Bruce Lee Story, ciao, questa c'è veramente, piangiamo insieme, ciao, il crollo, The Dragons, Heartbeat, ciao, o Beat, lascio voi la scelta perché sapete che sono di padrelingua inglese, ma questa, cioè, cosa vogliamo dire poi sto film, vabbè, cioè, la mia infanzia, tutti i ricordi, ciao. Guardiani della Galassia, volume 1, questa è molto bella, però preferisco il volume 2. Metropolis o Metropolis, sempre a voi la scelta finale, con il Giorgione Moore, The Legend of Babel o Babel, o come volete voi. Questa composizione qua c'è anche sulla presentazione di Italia 90. Se andate a vedere su YouTube Italia 90, cerimonia d'apertura, c'è The Legend of Babel, però, perché sennò non è corretto, ragazzi. Io sapete che ci tengo alle pronunce, quindi questa è quella corretta. Del buon Giorgione, grande Giorgione. Rocketman, bel film, per certi versi a mio parere anche superiore a Bohemian Rhapsody, anche se Bohemian Rhapsody, i Queen per me sono, ciao, Elton John lo amo tantissimo, però i Queen sono i Queen, però sto film bello, poi l'attore lo amo, ha fatto anche Eddie the Eagle, ciao. Qui abbiamo un best of di Limahl con Neverending Story, questo diciamo non è proprio la colonna sonora del film, però l'ho trovato così, ragazzi. Ma con dei capelli così non puoi non prendere un disco dove c'è un uomo con i capelli così, cioè secondo me è impossibile. Questo, ragazzi. Altri brividi. Una delle colonne sonore preferite anche di mio papà. Jurassic Park. Vabbè, poi sono abbastanza fan di Jurassic Park, vabbè, non so quanti giocattoli ho buttato via, erano distrutti, chicche mostruose. Adesso però mi sto un po' recuperando con action figure e robe varie. Space Jam, qualcosa che va al di là Space Jam, cioè, l'ho visto con mio zio, mi ricordo. Ciao. Qua abbiamo The Lion King, il film, però io lo sto cercando, che ce l'ho, perché io tutte le colonne sonore di Disney me le ho lasciate a casa da mia mamma, che c'è The Lion King, il cartone, che secondo me sono molto belle colonne sonore, però intanto accontentiamoci di questo, ma arriverà chiaramente anche la versione cartone animato, che è 100 volte superiore secondo me. Qua abbiamo Ennio Morricone, The Platinum Collection, cioè diciamo la versione nuova di quello oro, però perfetto, non distrutto. E qua vabbè, allora, Metti una sera a cena in assoluto il capolavoro, per me è la mia preferita, ma qua sono tutti capolavori, cioè poi tutte queste canzoni, tutte queste musiche mi ricordano
mio papà, che lui è chiaramente innamorato del Sergio Leone, tutto quello che riguarda il vecchio West, cioè, ciao, veramente, vabbè, Ennio Morricone, ragazzi. Qua devo recuperare però che vi ho già spiegato che certi sono un po' introvabili. Rocky, una delle mie saghe in assoluto preferite. Rocky 4, anche questo bellissimo che c'è veramente qua hai veramente tanta roba, ecco se penso a War di Vince Di Cola, vabbè tutte, Devil of Nothing, Burning Heart, Hearts on Fire, Easy Way Out, ciao, tutte. E dopo 5, con una delle mie canzoni di Elton John preferite, che però c'è solo qua, De Me Asure of a Man, ragazzi, sempre in un inglese correggiuto. Cioè, The Measure of a Man è qualcosa di... Beh, con tutte le, diciamo, le istantanee di tutti i film, anche qua si piace. Il crollo di un uomo, ragazzi. Abbiamo ancora tanta roba, eh? Aspetta, qua abbiamo i due di James Bond, questo l'ho preso negli anni 2000. James Bond, anche questa forse è la mia preferita insieme a Star Wars Ritorno al futuro. Ecco, secondo me, ecco, quelle che sono più legate a Moonraker, per il fatto che il mio papà, che comunque si vede in un video dove praticamente aiuta con la gondola Roger Moore. Ma qua, anche qua faccio fatica a trovare la migliore. Sicuramente Moonraker per un fattore affettivo. Ah, sono distrutto, ragazzi. Sto registrando questo video alle 2 di notte. Indiana Jones è l'ultima crociata, il mio film preferito di Indiana Jones, anche se amo la saga completa, ovviamente. E ad aprile mi deve arrivare una bella action figure, purtroppo non prima perché ad aprile esce. Forrest Gump, altro chiccone. Non serve commentare oltre. Altro film che amo, il mio preferito di John Travolta. Saturday Night Fever. Con i Bee Gees, vabbè. questo- Il ciao proprio. Oh, qua abbiamo Top Gun, la versione Top Gun Maverick, film che a mio parere supera anche il primo, qualcosa di meraviglioso. Ho preso anche la versione 4K Steelbook. Ciao. Mission Impossible 2, con una sonora molto molto bella, ce ne sono due o tre chicche incredibili. Vabbè, The Bodyguard, questa forse c'è, questa la conosce probabilmente chiunque. Eccoci qua. Boh. Allora, non manca tantissimo, ragazzi. Vangelis, stupenda qua, vabbè, che qua abbiamo di tutto. Voice, Conquest of Paradise, vabbè, impossibile non conoscere Vangelis. No! Scusate un attimo, ragazzi, one moment, tutto in diretta, che non vorrei distruggere. Un momentito, ma vaffancuore. Il bello della diretta, ragazzi. Oh, ci siamo. Anonimo veneziano, e questo vabbè, era il film dei miei genitori. Ancora perché mia mamma c'è, però per me questo vabbè è tutto. Anonimo veneziano è tra il film e la colonna sonora un qualcosa di meraviglioso. E vabbè, ripeto, è il film dei miei genitori, quindi in ogni caso non posso non amarlo. Profondo Rosso, vabbè, leggermente iconica questa colonna sonora. I Goblin. Eccolo qua, su Top Gun, la versione estesa con Memories, che a mio parere è la più bella in assoluto, le batte tutte. Quando muore Goose, ciao. Il nostro ciccio su VR. Metti una sera a cena, questa è proprio la colonna sonora del film, e questa è uno dei film dei miei genitori, quindi ciao. A 5 anni praticamente ascoltavo solo questo. Vabbè, basta. Questa è una colonna sonora introvabilissima. Il film è introvabile, forse non esiste neanche in versione in italiano, in DVD. Get over it. Sapete che amo Kirsten, molti film suoi mi piacciono, e Dream of Me
canzonetta così, però dai, ci sta. L'ho preso dalla Svezia questo, The Batman. Bellissimo film, però purtroppo per chi vuole robe veloci non è sicuramente un film per tutti, ma tanta roba e colonna sonora stupenda. Mamma mia. Ah, ok, qua dai, non manca tanto. Spider-Man 1, sempre di Raimi, il terzo non ce l'ho perché purtroppo i primi due capolavori di film, il terzo è una delusione. Ottimo. Ghostbuster, leggermente iconica. Frantic, mamma mia quanto la amo questa. Film che amo, colonna sonora perfetta. Anche qua poco da commentare. Rain Man, tanta roba, film stupendo. Questa è una colonna sonora di Iron Man 2, NCDC. Carina, sì, bella, beh, sì, insomma. Non hanno bisogno di presentazioni. È una specie di compilation più che altro. La teoria del tutto, anche questa è stupenda, madonna. Poi il film, Eddie Redmayne lo amo, sono innamorato artisticamente di Eddie. E qua mi dice Eddie the Eagle. Filmetto che però a me piace. Con canzoni molto stile anni 80. Dai, che siamo agli ultimi. Pretty Woman. E ok. Il padre della sposa. Sono due film che adoro, anche questi tanti ricordi. Beh, Love Story, anche qua poco da dire, stra iconica. Questo ho fatto fatica a trovarlo, Lolita, tanta roba, sempre Ennio, dove c'è Ennio c'è tutto. E chiudiamo con Arancia, Meccanica, questo ho fatto fatica a trovarlo e si gode. Eccoli qua ragazzi, queste sono le mie colonne sonore, ce ne ho altre ma devo trovarle, quindi siccome ci sarà sempre un aggiornamento, come ci sarà un aggiornamento anche della collezione dei film, cioè dei film, sia di film che dei dischi perché sono aumentati tanto, ormai diciamo che viaggiamo sui 1200, tra film e dischi siamo sui 1200 circa, quindi insomma, contando che ho cominciato nel 2011-2010 in maniera seria, dopo mi sono fermato perché non mi serve più niente in casetta e dopo in 2 anni ho recuperato in maniera iper devastante. Raga, un saluto dal comandone veneziano. E vi lascio così. Non capirete mai. Raga, un saluto dal comandone veneziano. Ciao! Ragazzi, sono un scemotto, mi sono dimenticato chiaramente di Ritorno al futuro. Scusate ragazzi. E comunque ne ho anche tanti in digitale. Dopo faccio il conto tra digitale e fisico. Adesso raga, un saluto dal comandante veneziano. Ciao!